Bentornate cari amiche nel mio canale. Io sono Rita e oggi vi proporrò un mini abito che può anche essere un maxi pull, una maxi maglia. Tutto questo dipende dal cotone che voi utilizzerete. Sono molto felice di iniziare una collaborazione con il sito online Cofil Lane di Biella, che mi ha messo a disposizione molto gentilmente del materiale di altissima qualità. Guardando in giro su internet, su anche le riviste, ho visto che uno dei colori molto predominanti della prossima stagione primavera-estate è il giallo in tutte le sue sfumature. Quindi ho deciso di realizzare un qualcosa di giallo che possa rallegrare la vostra primavera-estate. Allora, io in questo progetto ho utilizzato un cotone un po' spesso, perché penso che un abito debba avere una certa consistenza. In caso voi voleste realizzare un qualcosa di più leggero e comunque che questo abito possa diventare, trasformarsi in una bellissima maxi blusa, o anche farla più corta come volete, perché è molto gestibile questo punto, questa lavorazione, potete usare un materiale più sottile. Ora vi andrò a mostrare le due varianti di cotone che potete utilizzare e che eventualmente voleste comprare sul sito Cofil Lane di Biella. Avrete anche uno sconto del 10% sul totale della vostra merce, inserendo il mio nome in minuscolo dove vi chiede il codice sconto, cioè io mi chiamo Rita, quindi Rita in minuscolo, e vi faccio vedere insomma questi due cotoni. Poi andremo a vedere com'è il procedimento di questo lavoro. Io per fare l'abito ho usato il cotone morbido che avevo già presentato in una recensione. È un cotone un po' spesso, di un giallo bellissimo. L'ho usato con il 3,5, sono gomitoli da 100 grammi e costano 2,40 €. In questo momento c'è una disponibilità che non è illimitata, quindi chi volesse acquistarlo sappiate che sta andando in esaurimento. Poi a fine tutorial vi metterò anche le quantità, perché ora lo sto ancora facendo, quindi non so ancora cosa ne serve, vabbè, più o meno, però non precisamente. Io questo l'ho lavorato con il 3,5 di uncinetto e lo consiglio per chi vuole un capo un pochettino più spesso e comunque per l'abito che deve essere più sostenuto. Comunque vedete la lavorazione. Questa è la fine della gonna dell'abito, il fondo con questi bellissimi ventagli. Per chi volesse invece realizzare un qualcosa di più leggero e più sottile, della stessa tonalità, ci sono dei gomitoloni bellissimi di questo 1000 fili, sempre gentilmente donati dal sito Cofil Lane di Biella, e questo è un po' più sottile. Sono gomitoloni da 1,5 € e costano 6 €, e questi sono 460 metri ogni 150 grammi, puro cotone egiziano gasato mercerizzato e con dei colori solidi, quindi penso che sia il massimo per quanto riguarda il puro cotone. Questo andrà lavorato con l'uncinetto del numero 3, per chi ha la mano un po' larghina anche 2,5. Anche qua insomma vi metterò poi alla fine, farò due conti, vi metterò alla fine i quantitativi e i link che vi mandano sia al sito che ai filati che sto presentando in questo tutorial. Poi mi serviranno le solite cose: la forbice per tagliare le codine, dei marcapunti per segnare la divisione dei lavori, il metro da sarta e un ago da lana. Ora andiamo un po' a spiegare com'è strutturato questo abito. Vedete che questo abito
parte con un certo numero di punti, poi gli ultimi 2 ventagli vengono aumentati in modo da creare questa svasatura sul fondo e non avere troppa ricciatura a livello vita. È un abito che può essere indossato anche da una persona di una taglia un po' abbondante, poiché è tagliato stile impero. Quindi noi partiremo, vedete, questa è la circonferenza del sottoseno. Noi partiremo da questa catenella, quindi voi dovete calcolare la vostra circonferenza del sottoseno un pochino di più, insomma non è che deve essere proprio aderente, e in questa e su questa catenella dovete inserire i motivi. Ogni motivo è formato da 15 catenelle. Io per esempio qua ho montato 10 motivi su 150 catenelle e a loro volta li posso dividere in 2, quindi 5 davanti e 5 dietro, perché poi comunque sapete che il lavoro al livello sottoscella viene diviso per fare lo scalfo maniche. Quindi io ho proseguito con questi ventagli per, andiamo a contarli subito, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ripetizioni di questo motivo, che sono, allora 1, 2, 3, sono 4 giri, ogni motivo sono 4 giri. Però se voi volete un abito più corto, più lungo, una maglia più corta, anche se avete un filato diverso, vi allungherete o vi accorcerete dei motivi che volete prima di arrivare agli ultimi due ventagli, ripetizione di ventagli, in cui ci si deve allargare. In totale nel mio caso sono 8 ripetizioni di ventagli, 6 tutti uguali e 2 in aumento, e poi su questa ci riattaccheremo su questa circonferenza d'inizio, magari andremo a ridurre di qualche punto, di qualche maglia, per dare leggermente un'idea di arricciatura, ma una cosa minima, e proseguiremo verso lo scalfo manica cambiando il punto, quindi il corpetto dal sottoseno andando verso la spalla cambieremo un punto e lo faremo un pochettino più leggero come punto, più traforato. Guarda, vi dico la verità, io non ho ancora deciso il modello come verrà, perché io lo creo man mano che lo faccio. Man mano che lo faccio vedo se potrebbe stare meglio una certa scollatura, una certa manica, un certo punto. Quindi per quanto riguarda il seguito lo vedrete man mano che guardate il tutorial, oppure quando io pubblicherò, che vedete la foto con mia figlia che indossa il lavoro finito. Io vi dico buona visione, spero di essere chiara. Cominciamo con il tutorial e se vi piace il mio canale e quello che vi propongo, iscrivetevi e così andremo avanti con tanti bei lavori. Partiamo con il tutorial. Andiamo a misurare un attimino prima di cominciare la parte della gonna, che se voi cambiate cotone o materiale così avete un'idea. Dunque la mia gonna sull'ultimo proprio bordino misura 47 cm di lunghezza e mi sono fermata a centimetri 34-35 circa, eseguendo tutti i motivi uguali, e a centimetri 34-35 poi ho aumentato per gli ultimi 2 ventagli. Di larghezza mi misura, sulla parte superiore mi misura 47, quindi è una buona misura,
e nella parte finale dove c'è la svasatura mi arriva a misurare 10 cm in più, 57 cm. Io penso che possa indossare anche fino a una 46, mantenendo questo cotone e questo numero di motivi possa indossare anche una taglia 46. Eventualmente aumentate la taglia su un 48-50, vi consiglio di aumentare di 2 motivi e quindi di 30, perché ogni motivo sono 15, di 30 catenelle. Nel mio caso vi ho detto che ho montato per questa taglia che può andare fino a una 46, ho montato, scusate, 150 catenelle pari a 10 motivi in punto verticale, 10 motivi, e eventualmente dovete fare una 48-50, aumentate di 2 motivi, uno davanti e uno dietro, e quindi andrete a fare 180 catenelle. Poi vedremo il corpino, misureremo il corpino quando andiamo a fare il corpino. Allora, io per farvi vedere il campione ho fatto comunque andremo a fare la stessa lavorazione però su 4 motivi, quindi ho fatto una catenella per farvi vedere di 60 maglie, diviso per 15 sono 4 motivi, e ora andrò a chiuderla a cerchio, controllando bene che la catenella sia dal lato giusto. Quindi mi chiuderò a cerchio e comincerò a distribuire i motivi. Mi alzo di una catenella che sostituisce la prima maglia bassa, più 3 catenelle, 1, 2, 3, quindi 4 in tutto. Salto 2 catenelle di base, nella terza vado a fare una maglia bassa. Ora faccio 5 catenelle, 1, 2, 3, 4, 5, salto 2 maglie di base e vado a fare la maglia bassa nella terza. Altre 5 catenelle, 1, 2, 3, 4, 5, salto 2 maglie di base nella terza maglia bassa. 1, 2, 3, 4, altre 5 catenelle, salto 2 maglie di base nella terza maglia bassa. Ora facciamo 3 catenelle, 1, 2, 3, salto 2 maglie di base nella terza maglia bassa, 1, 2, 3 catenelle, salto 2 maglie di base nella terza maglia bassa. Ora rifacciamo le 5 catenelle, 1, 2, 3, 4, 5, salto 2 maglie di base nella terza maglia bassa, 1, 2, 3, 4, 5, salto 2 maglie di base nella terza maglia bassa, 1, 2, 3, 4, 5, salto 2 maglie di base nella terza maglia bassa. Questa è la sequenza. Si inizia con uno solamente di 3 catenelle, poi vi spiego perché, e poi si fanno 3 catenelle di 5 maglie e 2 catenelle di 3 maglie, e poi di nuovo 3 archetti di 5 catenelle e di nuovo 2 archetti di 3 catenelle. Perché questo? Perché il lavoro praticamente poi quando andiamo a chiudere all'inizio del giro dovremo partire al centro tra i due archetti di 3 catenelle. Saltate sempre però 2 maglie di base. Ci troviamo alla fine del giro. Siamo alla fine del primo giro, facciamo 3 catenelle, 2, 3, e ci chiudiamo
nella prima catenella che sostituiva la prima maglia bassa del giro, ci chiudiamo con una mezza maglia bassa. Da qui partiamo subito col nostro lavoro, quindi ci alziamo con 4 catenelle perché andremo a lavorare le maglie alte ma allungate, quindi 4 catenelle sostituiscono una maglia alta allungata. Carico il filo, entro nello stesso punto di base e faccio una maglia alta allungata, quindi esco dalla piccola e poi esco altre 2 volte. Ve la faccio rivedere, un'altra nello stesso punto di base, esco piccolo ed esco 2 ed esco 3. Ora faccio 3 catenelle, 2 e 3, vado ad agganciarmi con una maglia bassa nel primo arco grande, quello di 5 catenelle. Carico il filo, entro direttamente nel secondo arco, quello centrale dei 3 di 5 catenelle, e faccio 9 maglie alte e allungate dentro nello stesso arco, quindi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Ora con una maglia bassa mi chiudo qui nel terzo archetto grande di 5 catenelle direttamente in questo modo. 3 catenelle, 1, 2, 3. Ora vado a fare 3 maglie alte allungate nel centro dei 2 archetti da 3, quelli piccolini, qua dove c'è la maglia bassa. Quindi vado a fare le 3 maglie alte allungate nello stesso punto di base. 1, 2, 3. 3 catenelle e ripetiamo da capo. 3, vado nel primo arco di 5 catenelle e faccio una maglia bassa, carico il filo, da qui direttamente vado nell'archetto di 5 catenelle centrale, il secondo, e faccio le mie 9 maglie alte allungate. Stiamo già ripetendo il motivo. Continuate così fino alla fine del giro, ci ritroviamo per vedere come chiudere il secondo giro del motivo. Sono alla fine del secondo giro del motivo. Faccio l'ultima maglia bassa, le ultime 3 catenelle, 2, 3, e mi vado a chiudere con una mezza maglia bassa nella quarta catenella che sostituiva la prima maglia alta allungata del giro. Io alla fine dell'abito fatto con il cotone grosso vi consiglio di dare un colpo di ferro da stiro, così il lavoro si appiattisce un po' e si può anche arrivare a portare questa taglia allargando col ferro da stiro, allargarla anche di altri centimetri. Ora facciamo il terzo giro del motivo, che è formato da 4 giri. Ogni ventaglio completo è formato da 4 giri, poi si ripete dal primo, che è questo. Ora facciamo il terzo. Su questa prima maglia alta allungata entriamo direttamente, facciamo una maglia bassa e ne facciamo una sulla seconda e anche una sulla terza.
questo gruppetto di 3 maglie alte allungate. Ora facciamo una catenella su ogni maglia di queste 9 maglie alte allungate che abbiamo lavorato dentro l'arco. Andiamo a fare un'altra maglia alta allungata divisa da una catenella, quindi carico il filo, ho fatto qui una catenella, carico il filo, entro nella prima maglia alta allungata, ma entro in costa dietro prendendo la catenella esterna. Una catenella e andiamo avanti nella seconda maglia alta allungata, una catenella, nella terza maglia alta allungata e così via, una catenella e arrivate fino alla nona, vedete, sempre in costa dietro, così il lavoro risulta meno ingombrante. Faccio vedere bene la costa dietro, una catenella, facciamo l'ultima, sono 9, poi facciamo un'altra catenella come abbiamo fatto qui, la facciamo anche qui e andiamo a fare le 3 maglie basse sulle 3 maglie alte allungate sottostanti, 1, 2, 3 e ripetiamo da capo, una catenella, carico il filo e vado a fare le 9 maglie alte allungate in costa dietro divise da una catenella su queste 9 maglie sottostanti. Ci vediamo alla fine del terzo giro. Siamo alla fine del terzo giro del motivo, faccio l'ultima catenella e mi chiudo sulla prima maglia bassa del giro con una mezza maglia bassa. Ora cammino nella seconda maglia bassa, che è quella centrale delle 3, con una mezza maglia bassa cammino appunto, rientro e faccio una maglia bassa. Da qui carico il filo senza catenelle, entro nella prima maglia alta allungata sottostante del gruppo di 9, sempre in costa retro, e faccio una maglia alta allungata, una catenella, carico il filo, andiamo nella seconda maglia alta allungata e facciamo una maglia alta allungata, catenella, carico il filo, entriamo nella terza in costa dietro, facciamo una maglia alta, scusate un attimo, prendiamo il filo, una maglia alta allungata, una catenella, carico il filo, quarta maglia allungata in costa dietro sulla quarta maglia allungata sottostante, una catenella, carico il filo, nella quinta, che è quella centrale delle 9, andiamo a fare una maglia alta allungata costa dietro, una catenella, un'altra seconda maglia alta allungata in costa retro nello stesso punto di base, facciamo quindi un punto V e ora finiamo come dalla parte di destra, scendiamo dalla parte di sinistra normalmente, quindi una catenella e una maglia in costa dietro allungata, maglia alta allungata, e andiamo alla fine dell'arco, una catenella, una maglia alta allungata in costa dietro sulla settima sottostante, una catenella, una maglia alta allungata in costa retro sulla ottava maglia alta allungata sottostante,
una catenella, una maglia alta allungata in costa retro sulla maglia alta allungata sottostante, la 9, che è l'ultima. Da qui andiamo a fare una maglia bassa nella seconda del gruppo di 3, quella centrale, e riprendiamo ancora la lavorazione dell'arco. Quindi carico il filo e una maglia alta allungata in costa retro sulla prima sottostante. Qua ne facciamo 4 con la catenella di separazione, sulla quinta facciamo il punto V, lavoriamo come il primo e ci troviamo alla fine del giro. Siamo alla fine del quarto giro del ventaglio del motivo. Ci andiamo a chiudere con una mezza maglia bassa nella maglia bassa di inizio giro. Ora facciamo 4 catenelle che sostituiscono la prima maglia alta doppia, non allungata, doppia, più 3 catenelle di separazione che fa 7. Questo per l'inizio. Andiamo a fare una maglia bassa non nella prima catenella del ventaglio, nella seconda, nel secondo spazio. 5 catenelle, 1, 2, 3, 4, 5, salto uno spazio, vado nel successivo, una maglia bassa, 1, 2, 3, 4, 5 catenelle, siamo sul punto V, sorpasso il punto V, vado a fare una maglia bassa nella catenella del archetto successivo, 5 catenelle, 1, 2, 3, 4, 5, salto un archetto di una catenella, vado nel seguente, 3 catenelle, 1, 2, 3, carico 2 volte il filo, faccio una maglia alta doppia nella maglia bassa sottostante, 1, 2, 3 catenelle e ripetiamo, salto il primo archetto di una catenella, vado nel secondo del ventaglio e faccio una maglia bassa, 5 catenelle, 2, 3, 4, 5, salto un archetto di una catenella, vado nel seguente, 5 catenelle, 1, 2, 3, 4 e 5, sorpasso il punto V e vado nella catenella dell'archetto seguente, 1, 2, 3, 4, 5, salto uno spazio di una catenella, vado nel seguente, 1, 2, 3, siamo sulla maglia bassa sottostante, carico 2 volte il filo e vado a fare una maglia alta doppia su questa maglia bassa, 3 catenelle e ripeto da capo. Vi ho mostrato come montare il secondo motivo sul motivo sottostante, non sulla catenella di inizio. Praticamente questo giro corrisponde al primo giro che abbiamo fatto di archetti. Ci vediamo qui alla fine del giro e vi faccio vedere come proseguire. Sono alla fine del giro, faccio 3 catenelle e mi chiudo con una mezza maglia bassa nella quarta catenella, 1, 2, 3, 4, che sostituiva la maglia alta doppia. Ecco, adesso da ora in poi, quando ripeterete il ventaglio, il motivo di 4 giri, il primo giro sarà fatto così, non più come il giro iniziale, ma con la maglia alta doppia sulla maglia bassa sottostante. Ora si riparte dal secondo giro, poi si fa il terzo e il quarto, poi si riprende da questo giro. Quindi ripartiremo con le 3 maglie alte
allungate su, facciamo un pezzettino, voilà. allora 4 catenelle che sostituiscono la maglia alta allungata, carico il filo, entro nello stesso punto di base e faccio la seconda maglia alta allungata, e la prima è sostituita dalle catenelle, e poi faccio la terza maglia alta allungata, e da qui riparto 3 catenelle come c'era qui, entro nel primo arco grande, faccio una maglia bassa e poi direttamente, ho fatto un macello, scusatemi, direttamente entriamo in questo arco grande, il secondo, e facciamo le 9 maglie alte allungate, e ripetiamo, cominciamo a ripetere i nostri ventagli, poi ci andremo a chiudere qui fine giro con la mezza maglia bassa. Io l'ho ripetuti 6 volte questi motivi, con questo filato mi davano 35, mi sembra 35, sì, 35-37 centimetri. In caso voi utilizzate un altro filo più sottile, dovete comunque ripetere fino ad arrivare a 37 centimetri. Se non volete fare l'abito, insomma, regolatevi voi con i vostri desideri e con le vostre misure. Ora vi farò vedere come viene modificato dunque qui erano 6, il settimo e l'8º ventaglio, che danno la forma svasata alla gonna o eventualmente alla blusa, se voi volete fare una blusa. La prima modifica del ventaglio, che serve per dare la forma svasata, è composto come segue. Il primo giro di archi è lo stesso del motivo originale. Nel secondo giro si riparte con le 3 maglie alte allungate d'inizio, si fanno le 3 catenelle, maglia bassa nel primo arco grande di 5 catenelle. L'unico cambiamento che c'è è che entrando nell'arco centrale grande, invece di lavorare 9 maglie alte allungate come abbiamo fatto qua, ne lavoriamo 11, quindi andiamo ad aumentare di 2 maglie alte allungate nel ventaglio, su ogni ventaglio, quindi 11 maglie alte allungate. Ecco, 11 maglie alte allungate nell'arco. Da qui facciamo una maglia bassa nell'arco di 5 catenelle seguente, nell'arco grande, 3 catenelle e le 3 maglie alte allungate sulla maglia alta doppia sottostante. Quindi il giro è uguale, cambia il numero di maglie alte allungate all'interno dell'arco dove si va a formare il ventaglio. Ci ritroviamo alla fine del giro. Siamo al secondo giro, alla fine del secondo giro della prima modifica del ventaglio. Faccio le ultime 3 catenelle, 2, 3, e mi chiudo nella quarta catenella che sostituiva la prima maglia alta allungata. Rientro e faccio una maglia bassa, una seconda sulla seconda maglia seguente e una terza maglia bassa sulla terza maglia seguente. Una catenella, carico il filo, entro nella prima maglia alta sottostante del ventaglio in costa dietro e faccio una maglia alta allungata, una catenella, ripeto con la seconda. Anche questo giro è uguale rispetto al ventaglio originale, l'unica cosa è che ci ritroviamo con 11 maglie invece di 9, quindi catenella, entro, ma
la lavorazione è la stessa. Vedete, una catenella, sempre. Quindi ripeterò la stessa cosa. Quando sono qui faccio la catenella e le 3 maglie basse ed è uguale al ventaglio precedente. Ci troviamo alla fine. Siamo alla fine del terzo giro della prima modifica del ventaglio. Faccio una catenella e mi chiudo nella prima maglia bassa del giro con una mezza maglia bassa. Mi sposto con una maglia bassa nella maglia bassa centrale e rientro e faccio una maglia bassa. Ora faccio una catenella, carico il filo, entro in costa dietro con una maglia alta allungata nella prima maglia alta allungata sottostante, una catenella, seconda maglia alta allungata in costa dietro nella seconda maglia allungata sottostante, una catenella, ripeto la terza volta, una catenella, ripeto la quarta volta, una catenella, ripeto la quinta volta, una catenella, siamo sulla sesta maglia alta allungata sottostante, che è la metà, la maglia che divide a metà il ventaglio. Su questa andiamo a fare un punto V, quindi in costa dietro entriamo, facciamo una maglia alta allungata, scusate ma ogni tanto il filo fa arrabbiare, una maglia alta allungata in costa dietro, una catenella, una maglia alta in costa dietro nello stesso punto di base, e qui c'è il punto V che nel ventaglio, quello originale, andava fatta sulla quinta maglia, qui sulla quinta maglia, invece qui avendo aumentato da 9 a 11 le maglie del nostro ventaglio, il punto V lo andremo a fare sulla sesta e centrale maglia alta allungata, una catenella, carico il filo, ora torniamo indietro, facciamo la stessa cosa dalla parte sinistra e finiamo il ventaglio in questo modo, una catenella, maglia alta allungata in costa dietro, una catenella, ripetiamo, sulla maglia alta sottostante fino alla fine del ventaglio, una catenella, una maglia alta sulla maglia alta, una catenella, una maglia alta sulla maglia alta sottostante. Ecco qua. Ora facciamo una catenella che prima invece non c'era nel ventaglio originale, e facciamo una maglia bassa nella seconda maglia bassa sottostante, quella centrale, e ripetiamo la lavorazione fino alla fine del giro. Ci chiudiamo poi con una mezza maglia bassa nella maglia bassa di inizio giro. Questa è la prima modifica del ventaglio, che equivale nel mio caso al settimo ventaglio, alla settima successione del ventaglio. Ora vi farò vedere a lavorare una seconda modifica, che però la seconda modifica del ventaglio deve essere necessariamente lavorata sulla prima modifica del ventaglio, cioè non potete lavorarla sul ventaglio originale, deve essere una sequenza in gradatoria. Allora, abbiamo finito il secondo ventaglio, cioè la prima modifica del ventaglio originale, andiamo a lavorare
la seconda modifica, che come vi ho spiegato prima non può essere continuata dal ventaglio originale, ma deve essere una sequenza, e quindi deve essere montato questo tipo di ventaglio, seconda modifica del ventaglio, deve essere montato sulla prima modifica. Ora mi alzo con 4 catenelle che sostituiscono la maglia alta doppia, 3, 4, più 4 catenelle di separazione, 1, 2, 3 e 4. Non conto questo spazio prima della prima maglia alta, salto 2, vado nella terza e faccio una maglia bassa, nella terza catenella, nel terzo archetto, una maglia bassa, 5 catenelle di separazione, 1, 2, 3, 4, 5, salto un archetto, al prossimo, nel seguente, una maglia bassa. Siamo sul punto V, che è il centro del ventaglio. Facciamo 7 catenelle, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, sorpasso il punto V, vado nell'archetto seguente, faccio una maglia bassa, 5 catenelle, 1, 2, 3, 4, 5, salto un archetto, vado nel prossimo e faccio una maglia bassa, 4 catenelle di separazione, 4, carico 2 volte il filo, sulla maglia bassa del giro precedente sottostante vado a fare una maglia alta doppia in costa dietro, quindi prendendo la catenella dietro. E ora si riparte di nuovo, 4 catenelle, salto questo spazio vicino alla maglia bassa, conto 1, 2 archetti, nel terzo maglia bassa, 5 catenelle, 1, 2, 3, 4 e 5, salto un archetto, nel prossimo maglia bassa, 7 catenelle, 3, 4, 5, 6, 7, sorpasso il punto V centrale, vado nell'archetto seguente, 1, 2, 3, 4, 5, sorpasso un archetto, vado nel seguente maglia bassa, 1, 2, 3, 4 catenelle, carico 2 volte il filo, 1 e 2, e vado a fare sulla maglia bassa del giro precedente una maglia alta doppia in costa retro. E finiamo il giro, ci vediamo alla fine di questo giro, che è il primo giro del ventaglio, della seconda modifica. Sono alla fine del primo giro della seconda modifica del ventaglio, mi chiudo con una mezza maglia bassa nella quarta catenella che sostituiva la prima maglia alta doppia. Volevo dirvi una cosa, la dico adesso perché l'ho saputa in questi giorni. Io all'inizio del video avevo messo un'alternativa più sottile di questo filato che sto usando. Purtroppo ho saputo che questo filato più sottile è andato in esaurimento, perché appunto ho fatto il tutorial precedente, quello del giallo di rosa, e è andato esaurito. Quindi io nel box informazioni sotto il video metterò un link di un altro filato alternativo per chi volesse realizzare questa maglia con un filato più sottile. Adesso mi è venuto in mente, l'ho detto prima di dimenticarmi. Allora ragazzi, adesso iniziamo il secondo giro della seconda modifica del ventaglio. Mi alzo con 4 catenelle che sostituiscono la prima maglia alta allungata,
carico il filo, rientro nello stesso punto di base e vado a fare altre 2 maglie alte allungate, quindi chiudo uno piccolo e chiudo le altre e un'altra, una seconda, per un totale di 3, perché la prima è sostituita dalle catenelle. Stiamo ripetendo il motivo, però ci saranno delle modifiche per far sì che questo punto rimanga, diciamo, un po' scampanato, si allarga, si sbasi sul fondo. Allora 4 catenelle, 1 2 3 4, faccio una maglia alta nel primo arco, che era quello di 5 catenelle. Da qui carico il filo, vado direttamente nell'arco seguente di 7 catenelle, quello che praticamente sorpassava il punto a V centrale, entro in questo angolo e faccio 13 maglie alte allungate, quindi 1 2, quindi dal primo ventaglio, l'originale, che eravamo partiti con 9 maglie alte allungate, siamo passati con la prima modifica a 11 e poi adesso a 13. Direttamente vado nell'arco seguente, faccio una maglia bassa, 4 catenelle, 1 2 3 4, e vado a fare le 3 maglie alte allungate sulla maglia alta doppia sottostante. Una, 2 e 3, 4 catenelle e riprendiamo a fare le 13. Ah no, scusate, prima entriamo scusate, in questo arco di 5, facciamo la maglia bassa, ok, e da qui andiamo direttamente nell'arco di 7 catenelle e facciamo le 13 maglie alte allungate. Finiamo così il giro, ci troviamo alla fine del giro. Siamo alla fine del secondo giro della seconda modifica del ventaglio. Ho fatto le ultime 4 catenelle, mi chiudo con una mezza maglia bassa nella prima maglia alta del giro. Rientro, ora iniziamo il terzo giro della seconda modifica, rientro nella stessa maglia e faccio una maglia bassa. Rientro nella seconda e faccio una maglia bassa, entro nella terza e faccio una maglia bassa, quindi 3 maglie basse sulle 3 maglie alte del giro precedente. 2 catenelle di separazione, carico il filo, entro nella prima delle 13 maglie di questo ventaglio, incosta dietro e faccio la mia maglia alta allungata. Una catenella di separazione e in ogni maglia alta dell'archetto, che sono 13, faccio una maglia alta allungata in costa retro, una catenella e una maglia alta allungata in costa retro, per un totale di 13 maglie alte, 13 e una catenella tra una maglia alta e l'altra. Due catenelle di separazione, faccio le 3 maglie basse sulle 3 maglie alte del giro precedente, una, 2, 3, 2 catenelle e ripeto il motivo che ho appena eseguito. Ci vediamo alla fine del giro. Sono arrivata alla fine del terzo giro della seconda modifica del ventaglio. Faccio le ultime 2 catenelle e mi chiudo con una mezza maglia bassa nella maglia bassa dell'inizio giro.
rientro nella stessa maglia e faccio una maglia bassa, che è la prima, no? Prima maglia. Rientro nella seconda maglia bassa sottostante e faccio una maglia bassa. Questo che sto facendo è l'ultimo giro della seconda modifica, il quarto, ma è anche il giro che rifinisce il bordo praticamente del fondo del nostro lavoro. Quindi vado ad inserire dei pippiolini. Sulla seconda maglia bassa delle 3 sottostanti vado a fare 4 catenelle, 4, rientro alla base della maglia bassa e faccio un'altra maglia bassa e una maglia bassa nella terza maglia bassa sottostante. Questo per quanto riguarda il gruppo di 3 maglie basse. Poi andiamo a fare una catenella, carico il filo, cominciamo a lavorare sul ventaglio, il giro di finitura. Entro in costa dietro nella prima e faccio la mia maglia alta allungata. Carico il filo, faccio una catenella, carico il filo, entro e faccio la seconda. Ora facciamo il pippiolino, quindi 1, 2, 3, 4, entro alla base della maglia alta allungata e faccio una maglia bassa e una catenella, carico il filo, entro nella maglia sottostante seguente e faccio la mia maglia alta allungata in costa dietro, una catenella, carico il filo, un'altra maglia alta allungata in costa dietro nella seguente. Ora facciamo il pippiolino, quindi ogni 2 maglie e una catenella, una maglia alta allungata, una catenella, una maglia alta allungata, c'è il pippiolino. Quindi 4 maglie, 4 catenelle, scusate, 3, 4, chiudiamo il pippiolino con una maglia bassa, una catenella e riprendiamo 2 maglie alte divise da una catenella, quindi la prima, una catenella e la seconda. Ora siamo sul centro del ventaglio perché abbiamo fatto 6 maglie, le altre 6 le faremo di qui, erano 13, siamo sul centro. Vado a fare un pippiolino, 4 catenelle, quindi chiudo con la maglia bassa, una catenella, carico il filo, maglia alta allungata in costa dietro sulla maglia seguente sottostante e di nuovo un pippiolino, quindi 4 maglie, 4 catenelle, chiudo con la maglia bassa, una catenella e questo è il centro. Ora riprendiamo in senso contrario invece a fare 2 a 2, quindi carico il filo, entro nella seguente, una catenella, carico il filo, entro nella seguente, pippiolino, 1, 2, 3, 4, chiudo con una maglia bassa, pippiolino, una catenella, carico il filo, maglia seguente, maglia alta allungata nella maglia seguente, una catenella, carico il filo, maglia alta allungata nella maglia seguente sottostante, pippiolino, 1, 2, 3 e 4, chiudo sulla maglia alta con una maglia bassa, una catenella e ora andiamo a fare le ultime 2, carico il filo, entro in costa dietro, maglia alta allungata, una catenella e l'ultima maglia alta allungata del ventaglio,
una catenella, ritorniamo sulle 3 maglie basse, facciamo la prima maglia bassa, la seconda maglia bassa, 4 catenelle, chiudiamo con una maglia bassa sulla maglia bassa e una maglia bassa seguente. Ecco, questo è l'ultimo giro da effettuare su tutta la vostra circonferenza. Adesso vi faccio vedere come viene, molto bello, e vi faccio anche vedere che come prende la svasatura lavorando i 3 ventagli differenti. Io qua ho lavorato 3 ventagli differenti, vedete che la maglia è così, va così. Ok, adesso eseguite il lavoro della parte della gonna dell'abito. Io mi attaccherò direttamente sull'abito adesso per proseguire. Allora, questo motivo che vi ho fatto vedere, questa sequenza di 3 ventagli, andrà fatta anche nella manica. Eseguiremo un numero di ripetizioni del primo ventaglio, dopodiché gli ultimi 2 ventagli andranno fatti appunto con questa sequenza, usando lo stesso sistema, per dare un po' di ampiezza in fondo alla manica. Quindi dovrete lavorare la manica con questo sistema. Allora, adesso noi ci attaccheremo, questa è la parte della gonna dell'abito, questa è la linea del sottoseno, perché questo è un abito tagliato ad impero. Ora ci riattaccheremo dalla parte dove abbiamo iniziato, questa è la catenella d'inizio, e faremo un giro di maglie alte che deve essere divisibile per 10. Io, volendo, qua ho già un divisibile per 10 perché avevo caricato 150 maglie, però per la circonferenza di mia figlia è troppo, perché il fianco non è uguale al sottoseno, e quindi io andrò a eliminare 10 maglie, quindi ci sarà da fare una diminuzione. Quindi io, facendo il mio primo giro, nel primo giro che mi attaccherò sulla catenella d'inizio e farò le mie maglie basse, le mie maglie alte, scusate, andrò a diminuire di 10 maglie. Questo vale in base alle misure. Se voi avete invece una circonferenza seno che vi va bene questa misura qui di inizio giro, lasciate le maglie che avete. È importante che siano divisibili per 10. Potete anche aumentare, in caso volete salire e avete un seno importante e volete salire aumentando, l'aumento lo farete qua. Quindi aumenterete, invece di diminuire, la diminuzione si fa praticamente chiudendo insieme 2 maglie, andate a fare 2 maglie in una catenella per aumentare, ma appunto deve sempre essere divisibile per 10. Vi faccio l'esempio: io su questa base di 150 catenelle posso aumentare di 10 maglie e quindi andare a 160, che sono sempre divisibile per 10. Il motivo richiede il multiplo di 10, il motivo che andremo a fare adesso, che è diverso, richiede un multiplo di 10. Ecco, inserito il nodo d'inizio dentro l'uncinetto, io inizierò qua dove c'è il filo di inizio della catenella. Quindi, inserendomi nella prima catenella con una mezza maglia bassa, comincerò a montare il mio giro di maglie alte, una su ogni catenella. Quindi mi alzo con 3 catenelle che sostituiscono la prima maglia alta e comincio a fare maglia alta. Qui la facciamo normale, non allungata, maglia alta su ogni catenella, che è il giro d'inizio del nostro lavoro. Poi, se volete mantenere le stesse maglie, continuate così tutto il giro con una maglia alta in ogni catenella di base. Se invece volete diminuire, cosa fate? Distribuendo uniformemente le diminuzioni sul vostro giro, andrete a diminuire. In mio caso devo fare 10 diminuzioni,
Come si fa? Si entra, carico il filo, entro in una catenella, ma chiudo a metà la maglia alta, entro, carico il filo, entro nella prossima, chiudo metà e chiudo tutti e due insieme. Questa è una diminuzione. Per chi invece volesse fare un aumento, fare degli aumenti, importante che siano sempre il totale poi alla fine divisibile per 10, per fare l'aumento si entra 2 volte, si fa 2 maglie alte nella stessa maglia di base. Per esempio, questa è una catenella, faccio una maglia alta, carico il filo, rientro nella stessa catenella e faccio un'altra maglia alta, e questo è un aumento. Ecco, questi sono i sistemi per modificare la misura della vostra parte superiore del capo dell'abito. Quindi adesso io farò questo giro facendo le mie diminuzioni, perché a me servono le diminuzioni. Ci troviamo qui all'inizio del giro per cominciare il secondo punto traforato. Ho chiuso il giro con una mezza maglia bassa nella prima maglia alta. Ora cominciamo con il punto traforato. Rientro nella maglia e faccio una maglia bassa, 3 catenelle, 1 2 3, 5 catenelle, 1 2 3 4 5, contando dalla prima 1 2 3 inserisco l'uncinetto nella terza ed esco e chiudo con una mezza maglia bassa, 3 catenelle, 1 2 3, salto 4 maglie di base, 1 2 3 4, nella quinta vado a fare una maglia bassa, di nuovo 1 2 3 catenelle, 5 catenelle, 1 2 3 4 5, praticamente 8 catenelle. Nella terza dalla prima, contando in senso verticale, nella terza entriamo con l'uncinetto, chiudiamo con una mezza maglia bassa, 3 catenelle, 1 2 3, salto 4 maglie di base, 1 2 3 4, nella quinta vado a fare la maglia bassa. Questo è il primo giro. Questo motivo è formato esclusivamente da 2 giri e questo è il primo giro. Ve lo faccio vedere un'altra volta, poi si ripeteranno i 2 giri. Allora, 8 catenelle, quindi contiamo addirittura 8, 2 3 4 5 6 7 8, entriamo nella terza contando dalla prima e chiudiamo con una mezza maglia bassa, 3 catenelle, 1 2 e 3, saltiamo 4 maglie di base, 1 2 3 4, nella quinta maglia bassa. Ho pensato di mettere un punto un po' leggerino nella parte superiore per appunto alleggerire tutta la maglia e dare un po' di finezza all'articolo. Allora, finite questo giro, poi ci vediamo qui per chiudere insieme e fare il secondo giro. Sono alla fine del primo giro del punto traforato del corpino. Ho fatto le 3 catenelle, mi vado a chiudere nella maglia bassa con una mezza maglia bassa. Ora facciamo 4 catenelle che sostituiscono una maglia alta doppia, 2 3 e 4. Entro nell'anellino che si è creato delle catenelle del giro precedente e vado a fare 4 maglie basse in questo anellino, 1 2 3 e 4. Carico 2 volte il filo, vado a fare una maglia alta doppia sulla maglia bassa del giro precedente, quindi una maglia alta doppia, chiudo 3 volte,
Ora vado a fare ancora le 4 maglie basse dentro al cerchietto che si è creato nel giro precedente. 1, 2, 3, 4. Molto carino questo punto, molto carino. Carico 2 volte il filo, vado a fare la maglia alta doppia nella maglia bassa del giro sottostante. 1, 2, ok, chiudo 3, maglia alta doppia. Di nuovo 4 maglie basse nel cerchietto seguente. Eccolo qui. 1, 2, 3 e 4. È molto facile questo punto. Questo è il secondo giro di questo punto traforato. Poi andremo a chiudere con una mezza maglia bassa qui nella quarta catenella che sostituiva la prima maglia alta doppia. Questi sono i 2 giri, esclusivamente i 2 giri che dovete ripetere fino al sottoascella, però dopo vi farò vedere ancora a ripartire, perché qui siamo partiti sulle maglie alte, ma qui si partirà sul motivo. Quindi adesso io finisco il giro, ci ritroviamo alla fine del giro. Allora ragazze, vi vado a spiegare alcune cose. Io ho disfatto il giro perché con 140 maglie, io avevo 150 maglie, 150 catenelle sul giro d'inizio, ho diminuito di 10 ma era ancora largo, quindi ho disfatto questo giro di maglie alte e ho rifatto il giro diminuendo, invece di diminuire 10 maglie ne ho diminuite 20, quindi mi sono ritrovata con 130 maglie sulla circonferenza del sottoseno, su cui ho montato i miei motivi. Allora, io ho detto che questo motivo era un multiplo di 10, in effetti è un multiplo di 5, ma non cambia niente perché comunque invece di avere un motivo su 10 ne ho 2, quindi diciamo che è la stessa cosa. Quindi la mia circonferenza di 130 maglie mi dà, diviso per 5, mi dà 26 motivi. Quindi io avrò 13 motivi davanti e 13 motivi dietro. Questa parte qua che abbiamo fatto con questo punto nuovo deve praticamente essere lunga dal sottoseno fino alla scollatura, e questo dipende anche dalla dimensione del vostro seno, perché se avete un seno abbondante logicamente dovete fare più giri. Io sto eseguendo una taglia, la taglia di mia figlia. Allora, io ho già eseguito 3 ripetizioni del motivo, vedete, 1, 2, 3, e ogni ripetizione sono 2 giri, quindi sono 6 giri. Adesso vi faccio vedere gli ultimi 2 giri prima dello scalfo, così vi faccio vedere a ricominciare il punto traforato sul punto traforato, perché qui vi avevo fatto vedere a cominciare sulla maglia alta. Allora prendiamo il nostro lavoro, l'uncinetto è un punto molto semplice ed effetto. Ecco, qui ho finito il giro come vi ho fatto vedere prima, è facilissimo, praticamente nello stesso punto dove mi sono chiusa con la mezza maglia bassa vado e rientro e faccio una maglia bassa, e questa è la prima maglia bassa del giro. Poi è facilissimo, da qui rifaccio le 8, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e mi attacco con una mezza maglia bassa, contando dalla prima sulla terza catenella. 3 catenelle, vado a fare una maglia bassa sulla maglia alta doppia del giro precedente. È facilissimo proprio. Ripeto, 8 catenelle, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8.
entro nella terza contando dalla prima e faccio la mezza maglia bassa, 3 catenelle, 1, 2 e 3, vado a fare una maglia bassa sulla maglia alta doppia del giro precedente. Questa è la sequenza. Abbiamo rifatto il motivo come quello che avevamo fatto qui nel primo giro, attaccandoci sulle maglie alte. Poi rifarete un giro di questi piccoli ventaglietti, quindi mi andate a fare in tutto 8 giri e finirete appunto col giro di ventaglietti. Quindi io dopo questo giro ne ho un altro di ventaglietti pari a 8 giri, perché nel mio caso è sufficiente per arrivare allo scalfo. Nel vostro caso dovete vedere voi prima di tutto come volete il vostro vestito, perché questo motivo lo potete anche iniziare dal punto vita e non dal sottoseno, dipende da tante cose, potete fare un po' quello che volete. Comunque io arriverò adesso con questi giri qui al mio sottoascella e poi vi farò vedere a dividere per gli scalfi. L'importante è che appunto siano giri pari, cioè dovete terminare con, cioè arrivare al sottoscella con il giro di piccoli ventaglietti. Allora ragazzi, io sono arrivata alla mia lunghezza del sottoscella, che appunto io ho fatto 8 giri, 4 motivi, però dipende dalla vostra misura. Quindi adesso io mi ritrovo ad avere 26 di questi piccoli ventaglietti. Cosa vado a fare? Mi sono fermata qui, ho finito il giro, vedete, ma ho messo i ventaglietti in modo che questo primo sia sulla destra rispetto al filo dove io devo continuare a lavorare. Quindi prendo un marcapunti e metto prima della maglia alta, metto il mio marcapunti. Poi da questo marcapunti conto 2 ventaglietti, 1 e 2, e qui prima della maglia alta metto il marcapunti. Allora 26 di questi ventaglietti ne metterò 2 per parte sottoscella, quindi 4, quindi 26 meno 4 fa 22, 22 diviso 2 11. Quindi io da qui, da dove ho il filo, conterò 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 e 11 e metterò il marcapunti dopo la maglia alta. Questo è l'11, questa è la maglia alta, quindi dopo. Da qui conterò 2 ventaglietti, 1 2, metterò la maglia alta prima, scusate, il marcapunti prima della maglia alta, qui scusatemi, e contando questi dietro che sono rimasti dovrebbero rimanere altri 11. Facciamo la prova. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 e 11. Questa è la suddivisione, perché nella sottoscella lasceremo un po' di spazio non lavorato. Ora il dietro così è già terminato, perché vi spiego. Ora ci allungheremo sulla parte solo del davanti, faremo altri, adesso non so ancora, 2 o 4 giri pari a 2 o un motivo da questo marcapunti all'altro, cioè dai punti del sottoscella. Poi vi farò vedere come proseguire. Quindi adesso io vi faccio vedere ad andare in giri di andata e ritorno su questa misura che è contenuta nei miei 2 marcapunti anteriori. Allora prendiamo, adesso dobbiamo cambiare il meccanismo dobbiamo andare in andata e ritorno. Allora si cambia un attimino, ma è facile a questo punto, quindi
Allora, qui c'è il nostro marcapunti, questa è il sottoascella, questo pezzettino qui. Allora rientriamo qui dove avevamo finito il giro, il giro che abbiamo chiuso il giro. Rientriamo, facciamo una maglia bassa e ricominciamo il lavoro. Quindi 8 catenelle, 2 3 4 5 6 7 8, chiudiamo nella terza catenella contando dalla prima con una mezza maglia bassa, 3 catenelle, insomma il giro normale di questo motivo, e andiamo a fare la maglia bassa qui sulla maglia alta doppia sottostante e ricominciamo con le 8 catenelle. Quando siamo qui all'altro marcapunti vi faccio vedere cosa fare. Siamo alla fine del giro, prima del marcapunti, faccio una maglia bassa sull'ultima maglia alta doppia, appunto prima del marcapunti. Ora giro il mio lavoro. Ho girato il lavoro, mi alzo con 4 catenelle che sostituiscono la maglia alta doppia, 4, e riprendo la lavorazione facendo le 4 maglie basse in ogni anellino che si è formato nel giro precedente. 2, 3 e 4. Carico il filo 2 volte, vado a fare la maglia alta doppia sulla maglia bassa del giro precedente e riprendo a lavorare nell'anellino le 4 maglie basse. Ci vediamo alla fine del giro. Sono alla fine del giro di ritorno, carico 2 volte il filo, qui c'è il marcapunti, vado a fare una maglia alta doppia sulla maglia bassa del giro precedente. Giriamo il lavoro. Ora andrò a fare altri giri con lo stesso meccanismo che vi ho appena fatto vedere, quindi partendo il giro, entrando nella stessa maglia con una maglia bassa e cominciando con le 8 catenelle, 3 4 5 6 7 e 8, e chiudo nella terza contando dalla prima. 3 catenelle, maglia bassa sulla maglia alta doppia e così via. Allora, per la misura di mia figlia, che è un 42-44, perché allora questo vestito io ho fatto la gonna, la parte della gonna che è una misura che può vestire fino alla 46, però quando sono stata sulla parte del corpetto, che è partito dal secondo punto traforato, io sono andata a ridurre, quindi la parte sotto diciamo che va bene fino alla 46, dalla 40 alla 46, la parte sopra io adesso sto eseguendo invece un corpetto del 42. Allora, cosa vuol dire? Che io dallo scalfo, che è questo, mi allungherò solamente di 16, penso, centimetri più o meno. Però se una persona ha un seno abbondante, logicamente questa parte qui la dovete allungare. E adesso io niente, faccio un giro di andata e ritorno e poi vi do 2 misure. Scusate, non sono stata chiara, non dovete allungare eccessivamente lo scalfo, dovete allungarvi prima di dividere col marcapunti. Se uno ha un seno abbondante dovete allungarvi in questa parte qui fino al marcapunti del secondo punto traforato, quindi da qui fino al sottoscella, perché non è che potete fare poi una manica esageratamente grande, perché dovete partire in stretto ed aumentare come abbiamo fatto nella gonna, allargando appunto le due ultime ripetizioni dei ventagli. Ecco qua, mi sono allungata di 4 giri pari a 2 motivi sulla parte davanti dove avevo messo i marcapunti. Il dietro lo lascerò più scollato,
quindi ora lo mettiamo da parte momentaneamente il dietro. Cosa facciamo? Intanto vi do 2 misure che però sono della taglia 42. Questo è il taglio impero sottoseno, mi sono allungata per 10 cm, 11, no, anche perché qui c'era 12 con la maglia alta d'inizio, per 12 cm prima di dividere lo scalfo. Adesso conteremo 16, però aspetta, poi c'è da tenere presente che c'è anche un pezzettino di scalfo qui, quindi faremo 15 cm. Dallo scalfo dove abbiamo messo i marcapunti ci allungheremo di, vediamo un po', 15 cm, sì, perché poi aumenteremo con il pezzettino del sottoscella che abbiamo lasciato libero. Allora io adesso mi sono allungata per, allora la ripetizione dei 2 motivi equivalgono circa 6 cm. Calcolando quindi 15 cm qui dallo scalfo, io devo salire ancora con altri 3 motivi, però non li risaliremo su tutta la larghezza. Calcoleremo la scollatura, quindi qua ho 11 motivi, vediamo, prendiamo ancora i nostri marcapunti, ne prendiamo ancora 4. Allora 11 motivi, facciamo 1 2 3 4 5 e il sesto è il centro, quindi penso che servano almeno 5 motivi, quindi io metterò prima il marcapunti momentaneamente sul sesto motivo e da qui conterò 2 motivi, 1 e 2, questo è quello centrale, e metterò il marcapunti prima della maglia alta, quindi qua in questo spazio. Lo stesso farò dall'altra parte. Questo è quello centrale, quindi conterò 1 2, metterò qui prima della maglia alta doppia il marcapunti. Adesso togliamo quello centrale e andiamo a calcolare il dietro, dove andrà attaccato il dietro. Allora qui ci sono i marcapunti anche qua, faremo la stessa cosa, sono 11, quindi conteremo 1 2 3 4 5, al sesto ventaglietto mettiamo momentaneamente il marcapunti e da qui contiamo verso sinistra un ventaglietto, 2 ventaglietti, prima della maglia alta doppia mettiamo il marcapunti e uguale facciamo nell'altro lato andando verso destra. Questo è quello centrale, 1 2 e qui mettiamo il marcapunti. Allora cosa facciamo adesso? Adesso saliremo con lo stesso punto con delle spalle larghe e ci attaccheremo dietro sulla parte della spalla dietro. Allora quindi calcolando che per fare 15 cm servono 1 2 3 5 ripetizioni del motivo, 5 ripetizioni davanti, 5 dietro, sono 10 meno 2 che abbiamo già lavorato, dobbiamo lavorare altre 8 ripetizioni del motivo. Comunque partendo dallo scalfo davanti dobbiamo contare 10 ripetizioni del motivo, se non sbaglio, sì, 5 avanti, 5 dietro, 10, quindi 20 giri su ogni pezzettino di spalla. Quindi adesso noi qui abbiamo già il filo, lavoreremo questo pezzettino che va dall'inizio dove ho il filo fino al marcapunti,
lavoreremo contando dallo scalfo 10 motivi pari a 20 giri, contando dallo scalfo, e uguale poi ci riattaccheremo in questa parte e faremo l'altro pezzettino. Poi vi farò vedere che quando saremo all'ultimo giro, che siamo dalla parte del posteriore del nostro vestito, andremo con delle maglie basse o bassissime ad attaccarci direttamente su questo pezzettino dietro senza fare cuciture. Quindi adesso io, come vi ho fatto vedere lo stesso sistema di qui, dell'inizio e fine giro, lo proseguite anche qui. Qui vi fermerete come vi siete fermati qui in fondo. Adesso io proseguo, faccio una spalla e una manica, poi vi spiegherò bene il procedimento. L'importante è aver già messo i marcapunti. Il procedimento, una volta che ho fatto una parte, così sono sicura di spiegarvela correttamente, faremo insieme l'altra spalla e l'altra manica. Facciamo una panoramica prima di insegnarvi ad attaccare la manica e a rifinire il bordino dello scollo. Qui c'è il piccolo scalfo che eravamo rientrati di un motivo per poi salire con questa spalla. Praticamente ci siamo riattaccati sulla parte davanti per 3 motivi, poi vi faccio vedere che c'erano comunque i marcapunti, vedete questo pezzo qui, e siamo saliti per altri 8 motivi, quindi 16 giri. Poi mi sono attaccata sulla parte dietro, ho rovesciato il lavoro e ho cucito la spalla alla parte dietro del maglione, dell'abito, scusate. Qui vedete che c'è lo scollo sul davanti che è meno scollato del dietro, il dietro è più scollato. Una volta cucito mi sono attaccata al mio giro con 60 mezze maglie alte, che equivalgono a 4 motivi, 2 davanti e 2 dietro. Le 60 maglie le ho ricavate inserendo, poi vi faccio vedere, le mezze maglie alte negli archi che avevano composto il motivo. Poi vediamo tutto insieme. La manica, piacevolmente ho riscontrato che i motivi che io avevo messo nella gonna erano sufficienti. Questo è il motivo, no, della gonna, erano sufficienti per la lunghezza della mia manica, quindi io ho eseguito esattamente la manica come la gonna, però lavorandola su 4 motivi. Quindi ho fatto 6 ripetizioni del motivo base del ventaglio, una ripetizione con la prima modifica e una ripetizione con la seconda modifica, che finisce, vedete che finisce anche qui con dei ventagli, con dei pipiolini molto molto romantici. In caso la vostra manica fosse più lunga, dovete solo aumentare di un motivo base prima di fare la svasatura degli ultimi 2 motivi. Adesso ci attacchiamo con l'altra parte della spalla. Qui c'erano i marcapunti, qua c'è il marcapunto che vi ho insegnato prima a calcolare. Questa è la spalla. Ora ci attacchiamo per salire e poi andare a collegarci alla parte dietro. Per chi volesse fare una manica o 3/4 o corta oppure leggermente accentuata, ad aletta, diciamo, è sufficiente che riduca di questi motivi base, che sono 6, quindi potrebbe fare per una manica corta
un motivo base, un motivo della prima modifica e un motivo della seconda modifica. Per chi volesse fare la manica invece a tipo 3/4 può fare, allora vediamo, la 3/4 arriverebbe qui, quindi farebbe 3 motivi base, un motivo della prima modifica, un motivo della seconda modifica, oppure si può addirittura attaccare con, cioè qui al giro manica, una volta fatte le 60 mezze maglie alte, si attacca direttamente lavorando l'ultimo motivo, logicamente montando delle catenelle in cui ci possa stare, erano 7, in cui ci possa stare questo ventaglio, che non sono 9 ma sono 13 maglie, quindi 7 catenelle in questo punto qui invece di 5. Allora iniziamo adesso. Ho fatto il mio nodo d'inizio, l'ho messo sull'uncinetto. Questa è la spalla, qui c'è il marcapunti, dovete inserirlo nella maglia a sinistra del marcapunti, questa, e la andiamo ad inserire direttamente con una maglia bassa. Ecco qua. E ricominciamo la lavorazione, quindi saliamo con 8 erano 8 catenelle, 3, 4, 5, 6, 7, 8, puntiamo l'uncinetto nella terza contando dalla prima e chiudiamo con una mezza maglia bassa, 3 catenelle, 1, 2, 3, maglia bassa sulla maglia alta sottostante, di nuovo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, puntiamo nella terza contando dalla prima e chiudiamo con una mezza maglia bassa, 3 catenelle, 1, 2, 3, maglia bassa sulla maglia alta sottostante, è il motivo di prima. Di nuovo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, lo stesso lavoro, puntiamo nella terza contando dalla prima, chiudiamo con una mezza maglia bassa, 3 catenelle, 3, 3, e facciamo una maglia bassa nella quarta catenella d'inizio che sostituiva la maglia alta allungata. Ora giriamo il lavoro. Ho girato il lavoro, mi alzo con 4 catenelle che sostituiscono la prima maglia alta doppia, 1, 2, 3, 4, entro nell'anellino di 5 catenelle e faccio 4 maglie basse, 1, 2, 3 e 4, carico 2 volte il filo, vado a fare la maglia alta doppia nella maglia bassa sottostante, entro nell'anellino di 5 catenelle e faccio 4 maglie basse, 2, 3, 4, carico 2 volte il filo, maglia alta doppia sulla maglia bassa sottostante, rientro nell'anellino e faccio 4 maglie basse, 1, 2, 3 e 4, carico 2 volte il filo, faccio una maglia alta doppia sulla prima maglia bassa d'inizio del giro sottostante. Ecco, questi sono i 2 giri che devo proseguire per finire la spalla, quindi ne ho già fatti 2 giri, ne andrò a fare in complessivo 16 giri pari 8 motivi, compreso di questo che abbiamo già fatto.
Quindi mi fate questo lavoro qui, adesso girate il lavoro di nuovo e andate avanti in giri di andata e ritorno. Ci vediamo dopo che vi faccio vedere come cucire questo pezzettino alla parte dietro dell'abito. Sono sul rovescio del lavoro, ho terminato la mia spalla. Per una taglia maggiore, perché questo è un giro per una taglia massimo di un 44, per una taglia maggiore dovete aumentare su questa striscia di altri 3 motivi pari a 6 giri, 2, 4 e 6, perché poi quando andremo a montare i motivi ventagli sul giro della manica dovremo fare un ventaglio in più, e un ventaglio in più vuol dire 15 maglie di base in più. Quindi le 15 maglie per distribuirle servono ancora 3 motivi, quindi una ripetizione di 3 motivi. Adesso vi faccio vedere ad attaccare. Questa è la spallina, qui siamo sul dietro, qua ci sono i marcapunti, vedete che qua sono partita con la spallina dalla parte davanti. Questi sono i 2 marcapunti che hanno formato un piccolo scalfo qui. Io dovrò attaccarmi tra il marcapunti, il secondo, questo è il primo sul davanti, questo è il secondo sul dietro, quindi tra il secondo e quello che ha delimitato lo scollo. Vedete che qui si vede bene che lo scollo dietro è più profondo. L'attaccherò con l'uncinetto, semplicemente con l'uncinetto. Mi accosterò le 2 parti, qui è l'ultimo giro, l'ultimo punto che abbiamo fatto, ed era una maglia alta doppia, quindi andrò a cucirla con l'uncinetto sulla maglia alta doppia che c'è andando verso l'alto dopo il marcapunti, questa qua, questa. Quindi prendo la maglia esterna, in questo modo, una cucitura un po' laboriosa, però è corta, quindi prendo la maglia esterna e vado a cucire, a fare una mezza maglia bassa, e proseguo unendo, siccome questi pezzettini sono uguali, ritorno sulla spalla, che abbassiamo un po' così, ecco qua si vede meglio. Prendo l'altra asolina, la parte questa, tenendo l'uncinetto dentro l'ultima maglia lavorata, entro, adesso sto facendo il ventaglietto, entro nella prima, quella esterna del ventaglio, e vado a prendere quella esterna dell'altro ventaglio, vedete qua, e faccio la mia mezza maglia bassa. Di nuovo vi faccio vedere, entro nella seconda, sono 4 qui, no? 4 maglie basse, entro nella seconda del ventaglietto e prendo la seconda del ventaglietto di fronte e chiudo. Quindi mi andrete a chiudere così, ne facciamo un'altra, tutte le maglie, questo siamo ancora sul ventaglietto perché sono 4, entro nell'altro ventaglietto di fronte e chiudo. Ok, quindi andrò così a chiudere tutte le maglie, cioè le 4 del ventaglietto, le 4 maglie basse e la maglia alta doppia, le 4 maglie basse del ventaglietto, la maglia alta doppia,
le 4 maglie basse del ventaglietto e l'ultima maglia alta doppia, che era sostituita in questo caso dalle catenelle. Poi fermeremo il filo bene e vi faccio vedere andare avanti. Faremo poi il contorno del bordino allo scollo. Se vi risulta più semplice potete tranquillamente cucire col lago. Adesso io avevo già il filo qua attaccato, era un pezzettino piccolo, l'ho fatto con uncinetto, ma si può fare tranquillamente anche col lago. Ecco, questa è la cucitura come risulta sulla parte dietro. Qui ci sono le manichine, il giro manica, dopo vi faccio vedere a montare la manica, e questo è il nostro scollo, che davanti, vedete che davanti è più corto, è più piccolo, insomma è meno scollata che dietro, dovrebbe risultare bene così dietro. Adesso andiamo, vediamo come posso rifinire, devo ancora decidere come posso rifinire per dare un po' di sostegno questa scollatura. Siamo sulla scollatura dietro dell'abito. Prendiamo un ventaglietto, perché abbiamo finito il giro con i ventaglietti, no? Piccoli. Entriamo nella prima maglia di un ventaglietto dietro. Io sono partita con quello centrale circa, ed esco e mi attacco direttamente con una maglia bassa. Faccio la maglia bassa sulla seconda maglia bassa del ventaglietto, 3 catenelle, 2 e 3. Questo è un pipiolino, lo vado a chiudere sulla base della maglia bassa con una maglia bassa. Finisco il ventaglio con 2 maglie basse, una e 2, perché erano 4, quindi sul ventaglietto andiamo a fare 2 maglie basse, un pipiolino di 3 catenelle chiuso con una maglia bassa e 2 maglie basse. La maglia alta doppia sottostante, questa non la andiamo a lavorare, la sorpassiamo e andiamo a fare la stessa cosa sull'altro archetto, piccolo archetto di 4 maglie basse. Quindi una maglia bassa sulla prima sottostante, una maglia bassa sulla seconda sottostante, 3 catenelle, chiudiamo sulla base della maglia bassa con una maglia bassa sulla terza maglia bassa sottostante, una quarta maglia bassa sulla quarta maglia bassa sottostante, e su ogni quindi di questi archetti piccoli facciamo lo stesso lavoro. Adesso sorpassiamo la maglia alta doppia, andiamo nell'altro archetto. Adesso vi faccio vedere a fare l'angolo, così 2 e 3 catenelle, chiudiamo il pipiolino con una maglia bassa e le altre 2 maglie basse dell'archetto, 1 e 2. Siamo nell'angolo, questo è uno scollo quadrato, siamo nell'angolo, sorpassiamo l'angolo, da qui andiamo a lavorare direttamente, andremo a lavorare tutti i giri dove si terminava o si iniziava con una maglia alta doppia. Quindi lavoreremo questo dove c'è praticamente dove c'è il ventaglietto di 4 maglie basse, lavoreremo questo no, lavoreremo questo, vedete che c'è il ventaglietto, questo no, lavoreremo questo dove c'è il ventaglietto, e faremo lo stesso motivo dentro questi archi. Quindi da qui passo direttamente, salto l'angolo e passo a fare le 2 maglie basse in questo arco qui, 2 catenelle 3 catenelle chiuse con una maglia bassa che è il pipiolino, e 2 maglie basse nello stesso arco. Questo non lo lavoriamo, andiamo in quello dell'archetto, vedete qui c'è l'archetto, e facciamo lo stesso motivo. Quindi 2 maglie basse, 3 catenelle, chiudo il pipiolino con una maglia bassa e 2 catenelle.
mi lavorate così tutto il giro, sorpassando gli angoli e facendo questo motivo negli archi, uno sì uno no, e comunque in quelli degli archetti, mentre qui lo fate direttamente nella parte orizzontale, lo andate a fare direttamente sull'archetto sottostante, sempre saltando, sorpassando la maglia alta doppia. Mi completate così tutto il giro dello scollo davanti e dietro completo, e poi ci vediamo. Beh, dopo mi chiudete con una mezza maglia bassa, tagliate tutte le codine, le fermate bene, ci vediamo qui alla manica per attaccare per fare la suddivisione dei motivi. Eccoci qua, il bordino è finito, qui siamo sulla scollatura dietro che è più profonda, e qui siamo sulla nostra spalla, sulla spallina dell'abito. E prima vi dico una cosa, vabbè, dovevo dirvela forse prima di cucire la spalla dietro, che abbiamo cucito con l'uncinetto, mi raccomando, date una provata, perché anche se c'è una taglia magari che non è una taglia grande, tipo una 44, potrebbe anche una persona avere un braccio, una circonferenza del braccio insomma un po' grossa. Ci sono anche le braccia muscolose, e quindi io consiglio, perché comunque questa qua è un giro, penso che raggiunga circa 16 cm complessivamente, cioè 16 da qui a qui. In caso vedete che tira, aggiungete altri 3 motivi, quindi pari a 6 giri. Perché 3 motivi? Perché per fare l'aumento, per aumentare il giro, bisogna aggiungere un motivo traforato, quello del ventaglio della gonna, che richiede 15 maglie in più, e noi distribuiremo 5 maglie su ogni 2 giri. Adesso ci attacchiamo giriamo il lavoro così, ci attacchiamo sulla parte dietro del lavoro, sul nostro giro manica, e vi faccio vedere a distribuire le maglie. La tecnica è sempre quella, anche se aumentate di un motivo. Quindi ci attaccheremo, andremo a lavorare 4 mezze maglie alte negli spazi grandi e una mezza maglia alta sul punto di unione. Quindi adesso io entro in un arco, faremo lo stesso lavoro dello scollo, cioè dove c'è il giro, questo è il giro, vedete, delle 4 maglie basse dell'archetto, c'è la maglia alta doppia che finiva il giro, quindi andremo a lavorare le 4 mezze maglie alte, le andremo a lavorare nel giro della maglia alta doppia. Quindi ci attacchiamo con una mezza maglia bassa in uno di questi archi. Alziamo un po' la telecamera, ecco qua. Ci alziamo con 2 catenelle che sostituiscono la prima mezza maglia alta, e dentro quest'arco lavoriamo altre 3 maglie alte, mezze maglie alte, che in tutto formano qua con la catenella d'inizio 4 mezze maglie alte. Poi sul punto, l'altro è qua, vedete l'altro archetto di 4 maglie basse è qua. Quindi in questo punto di unione andremo a lavorare una mezza maglia, possiamo anche entrare così, mezza maglia alta, e queste sono 5, quindi su ogni
motivo che è formato da 2 giri lavoreremo in tutto 5 mezze maglie alte, 4 dentro qua nell'arco e 4 nel punto, e una nel punto di giunzione. Quindi ricominciamo, carico il filo, entro nell'arco successivo e faccio 4 mezze maglie alte, 1, 2, 3 e 4. Stamattina è la giornata delle papere, ci sono proprio le giornate papere e le giornate meno papere. Allora carico il filo, entro nel punto, vedete, di unione dove c'era il giro che finiva con la maglia bassa e faccio una mezza maglia bassa alta. Ricarico il filo, vado nell'arco che finisce con che termina con la maglia alta doppia e faccio 4 mezze maglie alte, 2, 3 e 4. Carico il filo, qui c'è la giunzione, entro e faccio una mezza maglia alta, 1, ricomincio. Questo è il giro che finiva con la maglia alta doppia, carico il filo, 4 mezze maglie alte dentro lo stesso arco, 1, 2, 3, 4 e una qui nello spazio di una maglia bassa. Mi arrivate fino dove c'è il marcapunti e poi faccio vedere come distribuire sottoscella. Siamo arrivati a sottoscella, ho fatto le 4 mezze maglie alte nell'ultimo motivo, faccio la quinta qui nello spazio e superando il marcapunti andiamo a lavorare una mezza maglia alta su, vedete qua siamo in orizzontale, ci sono gli archetti come allo scollo, quindi facciamo andiamo a fare le mezze maglie, le 4 mezze maglie alte sulle 4 maglie basse dell'archetto, quindi 1, 2, 3 e 4. Una mezza maglia alta lo facciamo qui nello spazio prima della maglia alta doppia sottostante e l'altra la facciamo dopo, un'altra mezza maglia alta dopo nell'altro spazio e 4 mezze maglie alte sulle 4 maglie basse dell'archetto, del piccolo archetto, 2, 3 e 4. Da qui sorpassiamo il marcapunti e andiamo a lavorare direttamente qui nell'arco del, qui c'era la cucitura, qui c'è il primo archetto di 4 maglie basse e qui c'è lo spazio grande della maglia alta doppia. Andiamo direttamente lì e facciamo 4 mezze maglie alte, 2, 3, sono già 4 e l'ultima la faccio qui nello spazio della maglia bassa. Siamo arrivati alla fine del giro. Prima di chiuderlo date una contatina, dovrebbero esserci 60 maglie, mezze maglie alte, in caso di montare 4 motivi come li faccio io nella taglia più piccola, e ne avrete 75 se avrete una taglia maggiore e monterete 5 motivi sulla manica. Quindi chiudete con una mezza
maglia bassa nella seconda catenella che sostituiva la prima mezza maglia alta, e da qui cominciamo a lavorare ancora i nostri motivi di ventaglio della gonna. Adesso io vi faccio vedere il primo giro, dopodiché lo conoscete già come proseguire. Allora, primo giro del motivo traforato inserito sulle maniche, rientro e faccio una maglia bassa, 1, 2, 3, salto 2 maglie di base, 1 e 2 nella terza maglia bassa, 1, 2, 3, 4 e 5. Salto 2 maglie di base nella terza maglia bassa, 1, 2, 3, 4, 5 catenelle, salto 2 maglie di base nella prossima maglia bassa, 1, 2, 3, 4, 5. Salto 2 maglie di base, maglia bassa nella seguente, 1, 2, 3, salto 2 maglie di base nella prossima maglia bassa, 1, 2, 3, salto 2 maglie di base nella prossima maglia bassa. Mi fate una sequenza di 3 archetti di 5 catenelle e di 2 archetti di 3 catenelle, ma saltando sempre 2 maglie di base. Ci vediamo alla fine del giro. Siamo alla fine del giro, faccio le ultime 3 catenelle e mi chiudo qua una mezza maglia bassa nella prima maglia bassa del giro. Ecco, su qui cominciate a ancora il punto traforato, il primo dei ventagli. Adesso vi faccio vedere un inizio. Mi alzo con 4 catenelle che sostituiscono la prima maglia alta allungata, carico il filo, nello stesso punto di base vado a fare altre 2 maglie alte allungate. In totale devono essere 3, tra una catenella e di 2 maglie, di 2 catenelle, tra una catenella e 2 catenelle e l'altra catenella qui vicino, sono 3. Vi ricordate, abbiamo fatto 3 archetti di 5 catenelle e 2, vedete qua che sono più piccoli, di 3 catenelle, quindi in mezzo, qui nella maglia bassa in mezzo ai 2 archetti di 3 catenelle va fatto questo tris di maglie alte doppie, maglie alte, scusate, allungate. Allora da qui facciamo 3 catenelle, 3 nel primo archetto delle 3, quello di 5 catenelle, andiamo a fare una maglia bassa e da qui andiamo nell'arco centrale di 5 catenelle direttamente a fare 9 maglie alte allungate, e praticamente stiamo ripetendo lo stesso motivo della gonna. Quindi dovete riprendere il tutorial e cominciare ancora a guardare la sequenza dei giri da proprio quando ho iniziato sulla catenella d'inizio del giro del sottoseno, dove ho iniziato il motivo, e poi dopo sono spiegati anche le 2 varianti delle modifiche dei due ventagli finali, dei 2 motivi dei ventagli finali che danno la svasatura alla manica. Poi naturalmente il discorso è sempre uguale: se voi non volete la svasatura continuate con i ventagli, quelli di base,
e potete anche fermarvi prima, fare delle maniche lunghe a vostro piacimento. Allora sono queste 2, 4, 6, 8, faccio l'ultima maglia alta allungata nell'arco di 5 catenelle, faccio 3 catenelle, 2 e 3, ho sbagliato ancora, oggi non proprio. Dopo le 9 maglie alte allungate vado direttamente nel terzo arco di 5 catenelle e mi chiudo con una maglia bassa, e da qui 1, 2 e 3 vado nella maglia bassa tra i due archetti di 3 catenelle e faccio il tris di maglie alte allungate. 1, 2, 3 catenelle, maglia bassa nel primo arco di 5, da qui direttamente nel secondo arco di 5 fare le 9 maglie alte allungate e via così. E proseguendo con i motivi come la gonna finirete la vostra manica. Questo è un bell'abito, va indossato con un sottoveste e eventualmente senza si può usare come anche copricostume. Potete anche fare solamente la gonna, perché fermandovi cioè lavorando dal punto di inizio del sottoseno, arrivando agli 8 motivi, poi facendo una rifinitura, potrebbe anche essere una gonna, quindi facendo una rifinitura qui, magari con una coulisse, inserendo un cordino, può anche diventare una gonna. Potete lasciarla più corta e fare una bella maglia. Insomma, è abbastanza versatile come modello. Io spero che vi sia piaciuto. Ho voluto continuare il giallo perché mi sembrava che lo apprezzate molto. Comunque ci sono tanti colori, si può fare anche in altri colori. Io vi ringrazio. Se vi è piaciuto il mio lavoro, il mio canale, iscrivetevi, e io così continuo a proporvi dei lavori. Vi ringrazio tanto per avermi seguito un'altra volta e ciao, vi abbraccio, alla prossima.